Massimo Colomban, lei era molto amico di Leonardo Del Vecchio, si ricorda quando vi siete incontrati per la prima volta? Sicuramente io lo stimavo moltissimo e lui mi stimava perché abbiamo poi fatto diverse società insieme, ma ricordo la prima volta quando da tecnico alla IALF, uno stabilimento dove ho imparato il mestiere, sono andato a fare le misure di tutti gli infissi del primo stabilimento, credo almeno fosse il primo stabilimento in Agordo. Com'era l'uomo dietro al grande imprenditore che tutti conoscono? Ma è un uomo sicuramente molto umano, molto decisionista, già me lo ricordo quando ero giovane appunto, e anche poi quando siamo stati in diverse società insieme, un uomo con una spiccata intuizione, quella che viene chiamata visione, fiuto industriale, imprenditoriale, e che prendeva decisioni in maniera molto decisa e velocemente. C'è un episodio, un momento vissuto assieme che lei ricorda con particolare affetto? Beh, l'episodio più importante è quando nel 92 viene fondata la compagnia finanziaria di investimento insieme ai Benetton e altri, una decina di importanti imprenditori che mi hanno voluto nel consiglio di amministrazione insieme a Gilberto e con Leonardo. E ad un certo punto, dopo 2 anni, lui mi dice: ma perché non vieni con me in America a far cosa? Ma ho comprato una rete di negozi, sono qualche migliaia, no? Una rete importante. LensCraft erano i leader nel campo della distribuzione degli occhiali. E mi dice: avrei bisogno di qualcuno che mi faccia i refittings di centinaia di negozi ogni anno. E così è stato, siamo partiti, abbiamo fatto questa società ed è nata la Permastelisa USA, 50% Leonardo Del Vecchio, 50% Permastelisa, e quindi c'ero io. Che cosa vi accomunava come imprenditori? Ma tutti gli imprenditori sono accomunati sicuramente da una grande passione e un grande amore per quello che fanno. Il lavoro, il tuo lavoro, la tua passione ti fa diventare l'hobby quello che fai. E quindi il Leonardo Del Vecchio era instancabile, nel senso che mi diceva dormivo 4-5 ore a notte e non dormiva di più. In America quando finivamo a mezzanotte, poi al mattino alle 6 eravamo di nuovo o nel suo aereo oppure nella limousine che si andava da uno stato all'altro. Quindi gli imprenditori quasi tutti amano il proprio lavoro e così riescono a trasmettere a tutti i collaboratori questo amore per il prodotto che si fa, per l'innovazione, per l'azienda. Lei ha appena citato i collaboratori. Leonardo Del Vecchio metteva in primo piano il benessere delle persone che lavoravano per lui. Secondo lei da cosa scaturiva questo amore nei confronti delle persone che appunto portavano avanti la sua azienda assieme a lui? Ma io direi che tutti gli imprenditori, i collaboratori sono la prima fonte per il successo di un'impresa, quindi guai se non li amassimo. Cioè tutti i collaboratori sono un po' degli amici in prima cosa, sono delle persone che vogliono il bene dell'azienda perché attraverso l'azienda che cresce, che prospera, naturalmente ci sono poi sostanziosi, diciamo, stipendi ed anche premi. Nel caso mio ho distribuito il 40% delle azioni a 83 dei migliori collaboratori. Che cosa hanno portato secondo lei le aziende di Del Vecchio all'Italia? Hanno portato una ricchezza incredibile. Le imprese di successo, le imprese che si sviluppano in maniera positiva, che non licenziano quasi mai, non mi sembra che Del Vecchio, salvo forse qualche dirigente, abbia mai licenziato un proprio collaboratore, e così in Permastelisa. Quindi le aziende che si sviluppano portano ricchezza nel territorio. Pensiamo ad esempio ad Agordo, cosa sarebbe stato se non ci fosse stata la Luxottica. Pensiamo a Belluno, la ricchezza che si percepisce. Pensiamo all'Italia, che cosa portano questi imprenditori che fanno diventare le proprie imprese leader internazionali. Quindi portano un benessere e molta gente non sa che il 70% delle entrate dello Stato, quindi dei soldi che vengono incamerati dal nostro beneamato Stato, al 70% dipendono dalle imprese, sono le imprese che li versano per loro stessi o per conto dei lavoratori e quindi degli collaboratori. Qual è l'immagine più bella di Leonardo Del Vecchio che lei porterà nel cuore? Quando sono andato alla cerimonia funeraria in Agordo e mi trovo la città deserta
e tutti quanti erano praticamente nel Pala Luxottica a celebrare l'ultimo saluto e c'era un'emozione palpante, molte lacrime tra i cittadini, tra i lavoratori. Quindi mi sono reso conto che lui aveva creato un vero team come nella Formula 1, dove tutti misurano in secondi la propria efficienza nel team. Ecco, questo ho notato proprio come sensazione non solo emozionale, ma anche di vera capacità di performance, di aver motivato non solo i collaboratori ma tutti i cittadini. Grazie Massimo Colomban per la sua testimonianza e il suo racconto di Leonardo Del Vecchio come imprenditore, come uomo. Grazie. Grazie a voi.